Il Consiglio dei Ministri ha approvato una serie di provvedimenti che, oltre a mortificare ancora una volta gli uomini e le donne del comparto sicurezza, annullano l'operatività della funzione di polizia. A dirlo sono i sindacati delle forze dell'ordine, tra cui appunto anche l'UGL. Abbiamo con noi in studio Raffaele Padrone, con il quale appunto vogliamo capire di più a cosa si riferisce quando si parla di iniziative che mortificano gli uomini del comparto della sicurezza. Ma vede, dottor Liberti, c'è un proverbio che dice non c'è peggior sordo di chi non vuol sentire. Io direi che questo governo, ancora una volta, oltre ad essere sordo, è pure miope. Cioè non si accorge di quello che sta facendo, quello che sta combinando al comparto sicurezza. Quando dico comparto sicurezza, per chi ci segue, meno esperto, intendo dire polizia, penitenziaria, agenti anche questa volta della Guardia di Finanza, i vigili del fuoco, tutti quelli che sono e fanno parte del comparto di sicurezza, ovvero di primo intervento. Allora cosa succede? Succede che hanno varato il 9, quindi l'altro ieri hanno varato una serie di provvedimenti in tema sicurezza e non si sono accorti che hanno varato un provvedimento che ci mette ancora una volta in ginocchio. Hanno fissato il tetto salariale di ogni persona allo stipendio del 2010. Oltre il blocco che continua del 2000 fino al 2014 per l'aumento di stipendio, hanno anche fissato il tetto al stipendio del 2010, quindi ogni stipendio individuale. Significa che soprattutto per quelli arruolati nel 2011 non si potrà utilizzare questo agente, questa persona, perché andando a fargli fare delle ore in più, che oggi come oggi in piazza mi pare che c'è sempre più bisogno di polizia, noi non possiamo pagarlo, quindi non lo possiamo utilizzare. E questo questo significa togliere l'operatività degli agenti di polizia e, ripeto, di tutti quelli del comparto sicurezza. Poi quando andiamo a chiedere come mai ci dicono che non ci sono soldi, e questo non è vero, perché scopri che magari 70 milioni di euro sono ancora utilizzati per i militari nella parte civile, nella operazione civile, oppure nelle famose missioni all'estero. Ecco, quello che noi chiediamo insomma è per settembre di rivedere questi provvedimenti, perché sennò saremo costretti anche noi, come gli operai, perché ormai siamo operai, a scendere in piazza. Vi auguro buon Ferragosto a tutti e speriamo che settembre ci porti qualche novità in più. Grazie. Grazie quindi a Raffaele Padrone.